Operai al lavoro questa mattina per allestire le tribune e i palchi del Carnevale di Fano che faranno da cornice alle sfilate mascherate in programma il 24 e 31 gennaio e il 7 febbraio prossimi. Sui palchi potranno salire fino ad un massimo di 15 persone e per chi deciderà di acquistare il biglietto in prevendita dall'11 al 17 gennaio il prezzo sarà di 150 euro per la prima sfilata. Per la seconda e terza domenica invece costerà 180 euro. Il prezzo della poltroncina in tribuna sarà di 10 euro a persona, mentre chi deciderà di acquistare i biglietti dal lunedì 18 gennaio, il prezzo per tutte e tre le domeniche sarà di 195 euro. Chi accede ai palchi potrà partecipare all'ormai storico concorso per la miglior mascherata, che come sempre prevede ricchi premi per i primi tre classificati, tra cui viaggi, ingressi ai parchi e buoni spesa da 150 euro. In caso di maltempo bisognerà riportare i biglietti nella sede dell'ente carnevalesca in piazza Andrea Costa a Fano entro il martedì successivo per convertirlo in altra data o avere il rimborso dell'importo. Intanto il direttivo ha annunciato con un video su Facebook l'ultima novità della manifestazione. Sulla vendita di ogni prendigetto, che costerà 5 euro, 2 euro andranno in beneficenza. Uno verrà destinato alle associazioni che lo venderanno, mentre l'altro sarà donato alla famiglia Mezzina per sostenere le cure all'estero del piccolo Federico. E considerati quelli venduti solo nel 2015, ben 8.000, l'aiuto potrebbe essere davvero importante per la salute del bimbo fanese. Qui con noi oggi Vito Mezzina, che si associa all'ente carnevalesca, ed ora una news in esclusiva da parte del nostro presidente. Questo è per te, Vito, grazie. Allora, amici di Facebook che ci state appunto guardando, proprio per essere anche noi con Federico, perché Federico ormai è il bambino della nostra città, vi ricordo che assieme a tutte le associazioni, con il prendigetto del carnevale, acquistando il prendigetto del carnevale, un euro lo raccoglieremo appunto per il nostro Federico. Mi raccomando, superiamo la cifra dell'anno scorso.